Signori mei bentornati in Info speed and the cover Allora stava e avevo aveva una battaglia autostrada eccolo qua la voglia la vova Lavoro contro il mondo Sto cercando di fare il possibile la storia così tale da finire per fare altre serie Volevo fare rage Finito perché ho finito già prei mentre ho guardato questo video con finito prei Il gioco fantastico guardatevi tutta quella serie perché merita veramente veramente tanto L'unico problema che ho scaricato rage con i dlc un sacco di cagate niente non funziona bene benissimo Permesso grandissimo Maggiare due el niga col viper lag incredibili 18 frame questo è il problema di questo gioco qua L'agga sul computer di fascia super altissima Il che non deve succedere su un gioco di quest'annata Butto contro mano vedo vedere criste Trovo potente non ce n'è per nessuno fra testa Ora dovremmo avere forse un altro lavoro da qualche parte Dico forse perché non sono sicuro Dico forse perché non sono sicuro Zero Gare ricercato lavori I lavori gialli Sono quelli da fare Giusto? Questo l'ho fatto Questo l'ho fatto Questo anche Ho capito non c'è un cacchio da fare Vabbè continuiamo con le garete Anche qua vorrei cominciare a fare video abbastanza lunghi Vorrei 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 Monoposo Senza le doppie diventa un gioco una cosa fantastica Lag Lag Questi vanno eh signori Questi vanno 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 Questi vanno veramente forte amici miei Vai C'è pure un Pagani Infamune Qua con lo sprint penso di avere abbastanza possibilità di vittoria In quanto abbiamo solo una possibilità E il Bugatti si comporta bene Se sono strade scorrevole Se comincio a diventare un misto stretto siamo rovinati Siamo bugatti Dietro il Pagani Amici miei Dietro amici miei ho il Paga Cosa è successo? Io non ho mai sbagliato io qua Oh il Pagani comincia a mollare signori miei Maledetto infamune Eh Eh sullo sterrato col buggy Buggy biggy Ho sbagliato il modo qua Cioè ma è normale non è flat out eh Vogliamo giocare alla flat out? Giochiamo alla flat out Che dobbiamo fare? Giocheremo così di cattiveria Di ignoranza Col Bugatti cattivo Siamo neanche a metà Ho un po' paura sinceramente di perderla E' bello che questo gioco Che ti tiene sempre sulle spine E' sempre Cattivo Devi essere sempre attento Sempre con i fessi prontissimi Uuuuuh Beh fratti diteglielo voi che ha un po' C'è una Un buggy Non so come Come facesse andare così forte Perché secondo noi 400 400 e non 60 all'ora Chi dice vabbè 60 all'ora Lo superi easy Minimo avrà fatto i 360 B Tecnicamente con questo tipo di preparazione Non può competere mai nella vita Guardate Vediamo uguale Vediamo qua Vediamo qua Vediamo qua Il piazza è di 400 Voglio vedere Aaaa Sì Vittoria No problem 22 si freni E' successo Un disastro Elimina poliziotto Lo facciamo perché mi diverte sempre tantissimo Cioè qua di storia ce n'è ben poca E' sinceramente su questo gioco qua Sette auto della polizia Sette auto della polizia Sono cinque qua Bene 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 5 mi piacciono Solo devi muoverti Cattivei Facciamo inversione Amico mio E' una è andata Mi state dietro? Non ci vedo Non ci vedo Non ci vedo Non ci vedo Si tamponano tra di loro Intelligente artificiale Di questa polizia Fa cagare Lui del naso Allergia Mi state dietro Mi cidiali Ah ma è sopra Ho sbagliato allora Io pure falciassero quello mino la sinceramente Se gli facessero molto male Ho perso qualcosa Mi sono rimaste 4 Hanno falciato il mondo Bene Benissimo Eccolo la Grande Allora si io le sdraio tutte quante Ho fatto una manovra Un po' delle balle Si si Grande Grande Giocavo di fare un po' di casino Per aumentare il sospetto Però qua ragazzi il tempo stringe Beh io non ho spezia in seguimento eh Sono i 170 all'ora dai Via Mi servono spezia in seguimento tipo subito Non ho tante eh Qua di unità adesso Forse diventa un po' impegna attiva Ma beh certo Buono cerco di spingere fuori strada me Mi state dietro bomber Sì speriamo che ve la faccia un bel blocco Così gli diamo una falciata Ora che siamo senza unità Ora che siamo senza unità BAM Un disastro Da 4 su 7 Bomber ciao No Dovete levare dai Le bomber dai Bomberissimo Va vieni vieni Grande Vieni qua Bravo Un po' di brio signori Ma chi è? A chi fanno? Me ne mancano 3 Prima avevo finito Uh è proprio un'altra Bene Benissimo Uh Nissan GTR Corro come un matto Voi avete un GTR Dovete essere briosi amici miei Mazzola più avanti è bloccata Continuate così Mazza che falciata Vediamo un po' adesso quante ne ho sdraiate tutte Quattro Nove su sette Mi sta asseminando potrei partire all'odipista E vi aggiungo tra poco Ora ci fermiamo un secondo Attenzione, siamo a priorità 4 La cosa si fa molto interessante con i GTR Con i GTR diventa molto divertente la cosa Ci andrebbe un priorità 5 per fare i danni totali Però poi diventa molto complicato seminarli Cioè, la polizia fa un po' schifo qua in questo giochino qua Come su un uniform speed, pari a 0 Grande, micidiale Q38 Fuga Fuga diventa complicato Diventa molto complicato Forse però perdi un po' di Di robina Sempre 4 Questa Madonna, madonna Che vogliamo fare? Uddio, bloccatelo Dai, su, veloci Grandissimi Grandi micidiali Un po' di andar di correre un po', che dite? Andiamo di correre un pelino Vai, vai, vai Vai, boogie Un po' di casino, va sempre bene Andiamo di correre Di correre velocissimi anche perché Diventa complicata quella cosa In teoria non avrebbero speranza di prendermi con una macchina del genere loro Quelle cattorcine lì Che sono comunque di charger Gira Ok Ok Ho volato Sono decollato Guarda No, avete visto tutti, no? Avete visto, sì La macchina che ballava e volava Porca d'una porca Maledetto 10-30 Maledetto infame Sparco tutto Proviamoci Frenate Allerta Attenzione Signori Ci siamo Ci siamo Ci siamo Quasi priorità 5 Priorità 5 è un problemone Se c'è danni totali qua ci divertiamo però Diventa molto divertente Meno 42 su quanto sui pezzi Grande Sprint Ci facciamo anche un sprint oggi Oggi puntatina un pelo più lunga Che so che vi piace Che sia un pelino più lungo Eccola Così Grande Grande Gente cattiva qua Vedo gente cattiva Molto cattiva Quelle gare vado a 6 frame all'ora Ho sentito un motore aspirato Quindi non va bene Bellissima la colonna sonora E' una delle più belle a mio parere Non mi piace tanto la guida Ma l'ho detto fin da subito Però come gioco ci sta di brutta Giusto per avere tutti quanti i need for speed sul proprio canale Tranne quelli dove non si possono lavorare le auto Perché non piaccio a nessuno E Pro Street che non mi fa giocare Quindi se no Pro Street sarebbe stato bellissimo Opla Passiamo di qua Vai Ho sbagliato tutto Eh sullo sterrato incontrollabile Passiamo di qua Mi ho detto appena adesso che sullo sterrato incontrollabile Dove andiamo? Sullo sterrato grande Micidiale Curioso C'è uno dietro che sta veramente picchiando secco Mi dietro sta veramente picchiando secco E no Così non si fa No il corvettone marcio no Va bene che qua di sta matica qua Va veramente forte All'ha preso tutti di qua C'ho paura Volta paura Pensavo che fosse un saltone intergalattico Verso l'Enterprise e le stelle Invece non è stata molto easy Easy Grande Più 19 sul motore Sprint Un altro sprint Facciamoci uno sprint Sono tanti sprint adesso Non mi convince tantissimo Non mi convince no Ma siamo quasi alla fine ormai Ormai ci siamo Quando si capisce che siamo alla fine Quando ho cominciato a vedere macchie molto grosse Quindi Pagani Lambo Siamo verso la fine Infatti io che piaccio le azioni di me Come faccio qua Mi dovete levare Se vi levate Passo io qua perché sono Per il buggy e faccio quello che voglio Quanto una cagata come sempre Permesso E' cominciato a vedere che siamo alla fine Quando ho cominciato a vedere questi qua Che vanno come matti E che comunque nonostante tutto Gli devi spingere Ogni tanto Ora che siamo sul dritto Posso andare Madonna Maledetto Prima che non stai in strada Sta macchina qua Mi superano tutti adesso Siamo al 50% Mi trovo da dio quei bugatti Se girasse Tipo che su queste strade qua Miste Strette Non mi piace Non mi piace Famone C'è il sorpasso signori C'è il sorpasso infame C'è il sorpasso brutto E se ne va Signori se ne va Paura non ne ho Manca veramente poco Sto comprendendo un po' di terreno Via Via Così Grande Attenzione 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 Giù tutto Bam Grande Grande Andata bene Siamo quasi a livello 11 qua Ci siamo a livello 11 Livello pilota aumentato Livello 11 527 Trasmissione Vuole che ruba una volante della polizia Rubiamo sta volante Ci siamo Sì Facciamo una puntata più lunga Oggi Il furto della volante Parco moto rubiamo un'auto Grande Micidiale Spero che mi vediate bene Attenzione Ci po' paura che succederà un casino GTR ovviamente Ah boh mi hanno avendo già beccato Dobbiamo su GTR Eh direi di sì frate Non è vero L'ho presa in prestito un attimo 17 frame Qua facciamo una bella strage Centrale Centrale 1025 Mi servono soccorsi Adesso Unità super stradale Sì è nel deposito di legname Sta tagliando lì Opla Solo perché non posso fare danni Il problema è che No 17 frame Oh madonna C'è un po' di tempo Il 73 C'è un po' di tempo Anche perché Signori miei C'è un elicottero E' un problema Ma qua dove si tocca qui Ma qua non c'è lo spezia di seguimento Scusate Lo svilare l'elicottero Bene Benissimo Bravi Ma no eh E' dietro Bomber Ha fatto tutto da sola L'avete visto tutti Bello GTR Bella come supercar No Un altro elicottero No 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 Un altro elicottero No Ma è fermo? No no Si muove l'elicottero No Un altro elicottero No Priorità 4 Eh Sono danni Mantengo la posizione Avvisate gli altri distretti del 1087 in corso Mamma mia Come faccio qua? Qua sono rovinato Oddio Per poco ha sparito un attimo la mappa Eh c'è un'elicottero che mi frega No Amico no Io lo seminerei volentieri alla polizia Amico mio L'elicottero che mi vede Ci vede un posto sotto Non lo so Un Tipo un distributore Sono spaccato la macchina senza essere colpito da nessuno Semino la polizia C'è da quella semina È andata via È andata via Mi sono completata Grande Mi hanno dato un sacco di soldi Mi hanno dato Aspettate Qualcosa Qualcosa Conosco Conosco Quell'odore Mi sono liberato di quella pozza Che si è? Mi sono liberato di quella pozza Molto tempo fa La certa amica Dove sia rospetto Prometterti alla propria La macchina della polizia Non è la strada Rosso Non è la strada Andiamo Lascialo a te Ehi ehi Se fa una pozza sbagliata Ehi E adesso Quindi Quindi Fuga Ok signori Direi che l'appuntamento di oggi Può finire qui Spero di avervi piaciuto Ci vediamo al prossimo video Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima